Secondo l'ultimo sondaggio di SVG, che ha monitorato le intenzioni di voto fino al 26 febbraio, Fratelli d'Italia di Meloni rimane il primo partito, nonostante una leggera discesa. Tuttavia, va considerato che i dati non tengono conto della recente vittoria del Partito Democratico in Sardegna, che potrebbe influenzare le prossime analisi. Nel dettaglio, Fratelli d'Italia si attesta al 27,7%, in leggero calo dello 0,5% rispetto alla settimana precedente. La Lega, nel centrodestra, registra un lieve aumento arrivando all'8,1%, mentre Forza Italia rimane stabile al 7,1%, nonostante il recente congresso nazionale che ha confermato la leadership di Antonio Tajani. Nel centro-sinistra, il Partito Democratico si posiziona al 20%, in leggera flessione dello 0,1%, seguito dal Movimento 5 Stelle di Conte al 15,6%, in rialzo di 3 decimi di punto. Azione di Calenda si attesta al 4,4%. Dopo aver recentemente lanciato la fiaccolata per Navalny a Roma e proposto una mozione di sfiducia a Salvini per l'accordo con Russia Unita di Putin, firmata anche dal PD. Alleanza Verdi-Sinistra si posiziona al 4,2%, appena sopra la soglia di sbarramento per le elezioni europee. Italia Viva di Renzi rimane ferma al 3,3%, mentre Più Europa registra un lieve aumento arrivando al 2,2%. L'effetto delle elezioni in Sardegna potrebbe riflettersi nei prossimi sondaggi, mostrando eventuali cambiamenti nel panorama politico nazionale.